Shoshi sottile per Starovic, 1 e copertura di Baruotti, ora Shoshi in palleggio in qualche modo, poi fortuna per Raffaelli, grande difesa di Shoshi e poi non si capiscono, ma l'ho andato fuori, e poi la gina, vediamo Baruotti, balleggio in stara, vedi, pallonese, è un frutto, ora coi, per Bucca e Gatti, e va fuori, e la faccia, Bucca e Gatti, ma che basticcio per la ravita, una flacca che sta all'oto fuori. And I'll burn the world for you, and I'll search the ocean blue for my show.